Jungla Amino Ritmo by Jungle Army Mega Combination qui per strade di paese Questa suona l'allarme, stusa non muore mai La gente ti ricorda, dipende cosa fai Prima impara l'arte, poi mettila da parte Sound Unity è il concetto che ricorderai Siamo i componenti, armati di mic e di rime ardenti